Sì, siamo tutti morti, anche te, come cane e gatti, abbiamo perso il senso della vita. Perché mi ha sempre dato per me una voce bellissima. E quindi facevo... Non è possibile, di verità... Adesso è arrivato un huevo. Che cosa senti? Duevo, duevo. Una po' finisque, duevo. Mostra se ti posso. Duevo, duevo, duevo.